La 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 Questa era lo statagemma e bomba igolo dei 500 kg quella che hanno tirato Tomate è una bomba igolo Allora l'ho detto a caso, te lo giuro l'ho detto a caso, voi l'hai dimenticato quello che ho detto prima Bene Io non so che, io ormai sono le parole Clip